La verità Ma la verità per Dio Sarà da una parte o dall'altra Dati comprovati Inconfutabili Inopinabili Inopinabili Inconfessabili Come si chiama? La mia lina Un fantasma Un fantasma Lo lasciino in pace Signora Frola è pazza Pazza? Sei tanto buono con me Vada via La mia lina La mia lina Quboy